Voglio dire soltanto una cosa che... Lino D'Angio, il nostro Mazzarri No, io volevo dire soltanto una cosa, mi sei lo so, ve lo dico la macchina a Castelvolturno tutti le hanno filmate, io non ci ho messo la firma, ci ho fatto una modifica al motore adesso va a tre Hanno messo il sbagliato a fare Allegri Questi toscani! Sono contento comunque, visto? Grazie Lino D'Angio Ci ritenevo perché tra i tanti personaggi che ho avuto il precedente